Sei ancora viva? Tutto bene sì, lassù? Sì, sono qui ancora. Vorrei buttarmi come fai di solito tu, che ti metti il secchio d'acqua sotto i piedi. Se mi butti il secchio d'acqua te lo metto. Prova, dai. Sì, dai, bravo, meglio che fai così, perché sennò c'ho paura. Ok, allora ti metto il secchio d'acqua. Vediamo un po', è allineato. Ragazzi, dove sei te? Ragazzi, sta un tentacolo qua sopra, non vi vorrei spaventare. Uccidilo tu, Mario, dai. Anna, ce la fai a chiapparlo? Te lo allargo un pochino. Credo. Perché ho paura che... Aspetta, facciamo un poco così. Se becchi il centro così non hai nessuna difficoltà, dovresti farcela, ok? Okay, vai, vado! Anna. Ok? Brava. Beh, allora scusa, non morivi, che cosa è servita tutta sta cosa? Non era così alto come sembrava, quanto ma pare. Ma non hai preso danno da caduta? Ma scusa, lo so! Com'è possibile? Non cioè, lo so! Vabbè, riprenditi il secchio d'acqua che era tuo. Non lo so, mi sa che in qualche modo abbiamo qualche bonus, qualche vantaggio no, per qualche motivo. No, mi sa che non è quello. E allora, scusa, lì che cosa? Lì c'era un tentacolo. Sei caduta su un tentacolo, credo che dici? Stiano marcendo la terra. No, ma che fesseria è questa? Questa l'ho scavata io, no, non è possibile. Semplicemente siamo in qualche maniera immuni al danno da caduta, sembrerebbe. Ma mi pare strano, così a caso praticamente. Cioè, io lo sono sicuramente, perché ho le ali. Se smetto di volare, vedete, plano tipo leggermente, vado a finire così per terra. Ma scusate, fatemi provare una cosa, perché mi viene veramente il sincero dubbio a questo punto. Cioè, se io mi tolgo le ali e cado, siamo immuni al danno da caduta, sì. No, questo è troppo strano. Com'è possibile? Non lo so, però è una buona cosa. Cioè, non lamentiamoci di una fortuna che ci è capitata. Cioè, tra tutte le sfighe che abbiamo, ne abbiamo una è buona cosa. È abbastanza buona, viste molto, le torri. Molto buona, molto buona. Infatti, possiamo buttarci da adesso in avanti, lo sappiamo. Possiamo buttarci in qualsiasi posto che decidiamo di cadere.